Due motociclisti veneziani hanno perso la vita in un maxi incidente in via Adriatico a Jesolo, coinvolti anche un camion e 2 automobili, altre 3 persone ferite. Intervento del SUEM con l'elicottero. Ancora una spaccata in calle della Capeller, il ladro messo in fuga dai residenti che abitano sopra un negozio di maschere, ma nelle calli di quest'angolo di Dorsoduro tutti hanno subito furti o danni da furti. Dazi USA al 30% dal 1 agosto per tutte le merci dall'Europa, scuote l'economia. Il nuovo annuncio di Trump, conto salatissimo per il Veneto, si rischia una perdita di export pari a 4 miliardi di euro. Le piccole e medie imprese non solo pagano le bollette più care di Europa, ma con una tassazione di 8 volte e mezza maggiore delle grandi aziende. La denuncia di Confartigianato Veneto dopo il rifiuto di uno studente padovano di affrontare l'orale della maturità e la dura presa di posizione del ministro Valditara. Parla la studentessa veneziana che per prima non rispose all'interrogazione. Fervono i preparativi della Redentore dopo una prima fase dedicata ai residenti. Ora anche chi arriva da fuori città può prenotare un posto lungo le rive per ammirare lo spettacolo. Si presenta alla città e ai tifosi il nuovo mister del Venezia Football Club, Giovanni Stroppa. La squadra riparte dalla Serie B con l'obiettivo di affrontare un campionato di vertice da grande protagonista. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione veneziana dei nostri telegiornali il tragico schianto che si è registrato a metà pomeriggio alle porte di Jesolo. Diversi mezzi coinvolti, 2 i morti. Si tratta di 2 motociclisti veneziani, ma ci racconta tutto in collegamento in diretta da Jesolo il nostro Lucio Zanato. Buonasera Lucio. Buonasera ai telespettatori di Antenna 3, ho dovuto spostarmi rispetto alla postazione di prima del collegamento per il regionale perché stanno procedendo al recupero delle salme di questa coppia, lei 59 anni, lui 60, che erano in sella a una moto, probabilmente a tipo un Harley Davidson, quindi un custom. Cosa è successo intorno alle 16:30? Intanto vi dico che questo è siamo ai piedi del cavalcavia che porta verso il Tosano. Per chi conosce Jesolo, sostanzialmente il cavalcavia di raccordo alla rotatoria del Tosano. Siamo dalla parte però verso Jesolo Lido e sembra, ma è ancora tutto al vaglio della polizia locale che sta procedendo ai rilievi, che tutto sia nato da un sorpasso. Parrebbe insomma che la moto abbia tentato un sorpasso trovandosi davanti invece un altro veicolo o avrebbe toccato nel tentativo di rientro il camion, e il risultato è stata una serie di diciamo così collisioni tra 4 auto, il camion e purtroppo anche la moto. La moto è finita, non so se si vedono le immagini, abbiamo girato prima, a ridosso del guardrail. Il conducente è rimasto sull'asfalto all'interno della strada, la donna invece addirittura ha passato il guardrail. Prima nel primo collegamento dicevamo che ci pareva che ci fosse anche un amputato, in realtà sì, ed è la donna deceduta che ha perso un piede, e questo vi dà il senso insomma della velocità e soprattutto della violenza dell'impatto che hanno subito i 2 corpi. Per dirvi il resto, ovviamente c'è sgomento per quanto accaduto per una strada trafficatissima, una strada che in questo momento è assolutamente intasata, quindi raggiungere Jesolo in questo momento è decisamente difficile se si usano le vie normali, quindi la Jesolana pare che sia addirittura bloccata fino a Capossile. Stanno cercando ovviamente di deviare il traffico, parte viene deviato lungo la strada per Jesolo Paese, per intenderci, parte invece viene deviato nella zona più a est di Jesolo, e parte invece arriva dalla vecchia strada. Qui comunque siamo in via Adriatica, tanto per intenderci. Purtroppo il bilancio, ripeto, è pesantissimo perché si parla di 2 morti e 3 feriti, 5 veicoli coinvolti più la moto, e qui sicuramente il traffico rimarrà bloccato per diverso tempo. Vediamo se nel prossimo collegamento col telegiornale di Treviso o anche prima riuscirò a darvi ulteriori specifiche per quanto riguarda le dinamiche dell'incidente. Stiamo attendendo insomma di parlare con il comandante della polizia locale, che in questo momento è presente nel luogo dell'incidente proprio per capire di più sulla dinamica. E per il momento da Jesolo è tutto, a te la linea.
Grazie davvero Lucio Zanato. Questo è il tragico bilancio dell'incidente che si è registrato nel pomeriggio a Jesolo, 2 i morti, questa coppia di veneziani, pare residente a Scorzè. Ancora una spaccata, proseguiamo con la cronaca in Calle del Capeller, siamo a Venezia, questa volta il ladro è stato messo in fuga dai residenti che abitano sopra un negozio di maschere, ma nelle calli di quest'angolo di Dorsoduro tutti hanno subito furti o danni da furti. Ci racconta tutto Filippo Fois con Tommaso Migot. Negozio o ristorante che sia, sostanzialmente almeno un tentativo di furto qui l'hanno subito praticamente tutti. In sestiere di Dorsoduro, lungo la strada che tra Ca' Foscari e San Barnaba conduce verso l'Accademia, a Calle del Fabbro, Calle del Capeller, Calle delle Botteghe. La differenza la fa solo chi il furto l'ha subito da qualche ora e chi da qualche mese, o chi il furto l'ha subito più volte e chi una volta sola. È una cosa impossibile, cioè sono venuti e rivenuti in tutta questa calle, cioè è una calle che è stata proprio presa di mira. Non so, a me è venuto il dubbio che ci sia qualcosa di strano dietro. Io sono un po' vecchia, diffidente, e a me è venuto il dubbio, dico, ma perché sempre questa calle qui, comunque tutta la zona, perché anche San Barnaba, anche Canale vicino al Ponte dei Pugni, cioè un sacco di gente qui, anche negli appartamenti vanno. Antonella Masnata può ancora dirsi piuttosto fortunata. Il raid al suo negozio di maschere attorno a 00:30 è stato sventato da una vicina di casa, anche lei tra l'altro vittima di un recente tentativo di furto, che assieme ad altri residenti ha lanciato l'allarme. Il ladro, che dopo aver forzato la porta d'ingresso si è giustificato sostenendo di essere ubriaco e di averla sfondata cadendo, parlava un italiano corretto e si è dileguato senza riuscire a portare via nulla, lasciando solo i danni alla porta, ora momentaneamente riparata con un asse di compensato. È una situazione che veramente sta diventando insostenibile. Io quando sono venuta a abitare qui 45 anni fa, è una città meravigliosa, potevi girare di giorno, di notte, una donna non aveva paura di andare in giro, eccetera, eccetera. Adesso è quasi paura, ma non è una roba che non è normale, cioè non è normale per una città che è così piccola, che ci si conosce tutti, che ha l'accoglienza e tutte quante, non è possibile, cioè non è possibile, non devono fare qualcosa. Alle 12:45 un bus TVO proveniente da Jesolo è rimasto coinvolto in un incidente con una moto a Piazzale Roma. L'incidente non ha avuto gravi conseguenze, il motociclista è caduto a terra e lamentava un dolore al braccio, ma la trentina di persone che si trovava a bordo del pullman ha deciso di proseguire a piedi verso Piazzale Roma. Sul posto ambulanza del SUEM 118 e carabinieri. I temi dell'economia, l'annuncio di Donald Trump nel pomeriggio, dazi USA al 30% dal 1° agosto per tutte le merci provenienti dall'Europa. Chiaramente un annuncio shock per l'economia europea, con la CGIA di Mestre che quantifica il danno per le imprese venete, lo quantifica a, pensate, 4 miliardi di euro. Qualcuno si aspettava una mezza carezza e invece da Washington è arrivato un pugno. A sferrarlo Donald Trump, che ha postato sul suo social la lettera inviata all'Unione Europea dove annuncia dazi dal 1° agosto al 30%, minacciando di raddoppiarli in caso di ritorsioni. Parole nette, nettissime, giustificate con la disparità del deficit commerciale tra le due sponde dell'Atlantico. Poco dopo la risposta di Ursula von der Leyen, che da un lato prende atto della missiva, dall'altro ammette come l'imposizione di dazi al 30% sulle esportazioni europee sconvolgerebbe, testuali parole, le principali catene di approvvigionamento transatlantiche. Il Made in Italy intanto trema, con il presidente di Confindustria Emanuele Orsini che invoca calma e nervi saldi. Non possiamo compromettere i nostri mercati finanziari, il commento del leader degli industriali. Problema globale, ripercussioni locali. La CGIA di Mestre aggiorna i dati. Il conto per le imprese venete è salatissimo. In via molto prudenziale stimiamo che l'impatto economico negativo sulle esportazioni dal Veneto potrebbe aggirarsi intorno ai 4 miliardi di euro all'anno. Una vera e propria stangata che colpirebbe il cuore delle nostre produzioni manifatturiere e dell'agroalimentare, come il settore della componentistica dell'auto, le imbarcazioni, i macchinari, i vini, l'abbigliamento, l'occhialeria, i gioielli e i mobili. Ma non finisce qui, non c'è solo il tema dei dazi, c'è un caro energia ormai esplosivo, la denuncia di Confartigianato Veneto. L'energia per la piccola e media impresa ha un costo
8 volte superiore ai grandi consumatori. Quindi chi consuma meno di 20 megawatt ha 8 volte il costo in bolletta rispetto a chi ne consuma molta altra. In un paese in cui la tassazione sull'energia elettrica è la più alta dell'Unione Europea, in media del 28%, si somma il paradosso per cui una piccola impresa italiana che consuma meno di 20 megawattora l'anno si trova a pagare un carico fiscale 8 volte e mezzo superiore ad una grande azienda che ne consuma oltre 150.000. Costo esorbitante che porta le piccole e medie imprese a subire questo torto. Noi riteniamo che questo dramma per noi debba essere affrontato dal governo e come tale deve essere risolto nel migliore dei modi, ossia portando il costo dell'energia perlomeno a un costo minore e quindi il costo pari agli altri. L'appello di Confartigianato Veneto è di quelli che chiedono una risposta immediata, soprattutto per un manufatturiero sospeso tra la scura dei dazi americani e l'incertezza di uno scenario geopolitico in cui pesano non poco i conflitti mediorientali. Noi non possiamo solamente vivere o avere solamente le aziende che lavorano su quello che sono il cibo e le bevande, quindi alimentari e bevande. Dobbiamo avere tutto quello che è il settore vero, che è il settore del manifatturiero. Questo settore importantissimo per le imprese artigiane ed è una risorsa economica e sociale, deve essere aiutata e l'aiuto solamente di porre dei prezzi accettabili per tutti. Noi chiediamo solamente una situazione di equità. Dall'economia alla politica, dopo una settimana di tensioni tra alleati, parla il coordinatore regionale di Fratelli d'Italia Luca De Carlo, che invoca la calma e dice non ci saranno ripercussioni sul governo. Così De Carlo. Io trovo improbabile, se non impossibile, che si vada disuniti, quindi trovo improbabile e assolutamente impossibile che questo governo possa implodere. Tante sono le cose che dobbiamo fare ancora per gli italiani. Il governo è stracoeso e mi dispiace per la sinistra perché per questi 2 anni che mancano e anche per i prossimi 5 credo che non toccherà palla. Alla fine di una delle settimane più tese per il centrodestra veneto, e cominciano a essere davvero tante, è Luca De Carlo, numero 1 dei Fratelli d'Italia, a gettare acqua sul fuoco. Le turbolenze, soprattutto quelle tra Lega e Forza Italia, non diventeranno frattura e l'esecutivo Meloni non subirà ripercussioni. Non sarà quindi la partita sul Veneto a spaccare il governo. Questo è il pensiero, anzi la certezza, del senatore meloniano, ex sindaco di Calalzo, più volte dato in pole position per succedere allo stesso Zaia. Il diretto interessato continua a non scomporsi, la formula resta quella del miglior candidato possibile. La missione per De Carlo è semmai un'altra: tenere insieme l'alleanza. Poi Giorgia Meloni ha affidato a me questo compito 5 anni e mezzo fa in Veneto e finché io avrò questo ruolo continuerò a comportarmi secondo quello che le indicazioni che mi dà il leader, senza pensare a quello che sarà il futuro di Luca De Carlo. Giorgia Meloni ha sempre detto, anche quando eravamo all'1%, che noi dovevamo essere il collante del centrodestra. Lo abbiamo dimostrato con le scelte, non siamo stati al governo, con nessun governo che non fosse espressione solo del centrodestra. Quanto al fattore tempo, anche qui, almeno ufficialmente, nessun psicodramma. Si aspetta la data delle elezioni nella finestra tra il 21 settembre e il 23 novembre, con Zaia chiamato a prendere una decisione definitiva. Non credo che incida particolarmente il fattore tempo. Ad oggi non abbiamo una data alle elezioni e quindi credo che a catena, una volta decisa la data delle elezioni, si potrà anche ragionevolmente decidere, posto che se la coalizione è compatta possiamo scegliere il candidato anche 40 giorni prima delle elezioni, che non c'è nessun problema. È veneziana la prima studentessa in Veneto che davanti alla commissione si rifiutò di affrontare l'esame di maturità. Un anno dopo dice mai pentita di quella decisione e porta solidarietà ai colleghi maturandi che in questi giorni stanno decidendo di fare altrettanto. Un anno dopo tu rifaresti questa scelta? Assolutamente sì, la rifarei tutti i giorni. Prima di farla ero molto impaurita, molto titubante, proprio perché sono una persona che si concentra molto sull'obiettivo finale, facendo anche sport, quindi tendo a
negare anche la mia salute o qualche volta la mia salute mentale, lo rifarei perché penso che rispettare la mia dignità sia più importante del risultato finale. Un anno dopo, la veneziana Linda Conchetto, ex studentessa del liceo classico Marco Foscarini di Venezia, non si dichiara affatto pentita della scelta di non sostenere l'esame orale di maturità davanti alla commissione. Dopo il liceo si è trasferita a studiare all'università in America. È stata lei lo scorso anno la prima allieva in Veneto, insieme a 2 compagni di classe, a compiere questa scelta di clamorosa rottura. Oggi porta solidarietà al quasi coetaneo Gianmaria. Loro l'hanno fatto per motivi diversi, ma anche in realtà in parte credo che la causa scatenante sia sempre la stessa, cioè la pressione sotto cui siamo messi e le ingiustizie che subiamo tutti i giorni a scuola. E quindi sosterrò assolutamente i ragazzi che ovviamente l'hanno fatto quest'anno e eventualmente quelli che faranno la stessa cosa negli anni successivi. Il ministro Valditara però dal canto suo è stato categorico: dal prossimo anno chi farà questa scelta verrà bocciato anche qualora avesse già ottenuto i crediti e un punteggio sufficiente alla promozione prima dell'orale. Credo che il ministro Valditara non abbia assolutamente capito il perché noi lo facciamo. Non lo stiamo facendo per divertimento, non lo facciamo perché vogliamo, metterci in luce in qualche modo, ma lo facciamo perché siamo in una situazione difficile. E il ministro Valditara, non capendo questo, non sta cercando di aiutarci e di sostenerci e eliminare le difficoltà, le nostre difficoltà a scuola e l'ingiustizia che subiamo, ma sta cercando di sopprimerci in qualche modo. È come se volesse eliminare il sintomo senza però agire sulla causa. Attesa per la festa del Redentore, facciamo il punto sempre con Lorenzo Maier. Eccole le prime immagini del ponte votivo del Redentore 2025 in costruzione tra la fondamenta delle Zattere e la Basilica del Santissimo Redentore a Venezia. Fervono i preparativi, le prenotazioni sono aperte anche ai non residenti e il tetto massimo dei posti prenotabili è a quota 45.000 per ragioni di sicurezza, come spiega il direttore di Vera, braccio operativo del comune, Fabrizio Doria. Il ponte votivo è già in costruzione e verrà completato venerdì 18 luglio e verrà inaugurato alla presenza del sindaco Luigi Brugnaro e del patriarca Moraglia alle ore 19 per poi essere aperto alla popolazione alle ore 20 e rimanere aperto fino a domenica fino alle ore 24. Fervono anche i preparativi per lo spettacolo pirotecnico, quello principale del bacino di San Marco, che inizierà alle ore 23:30 e in queste ore si possono ancora prenotare sia i posti a terra per la Giudecca, per i residenti del comune di Venezia e per le Zattere per l'area di San Marco, per i residenti del comune di Venezia e per gli ospiti della città. Ricordiamo che sono 45.000 i posti a disposizione e questo per garantire un Redentore in sicurezza, circa 12.000 la Giudecca, 5.000 le Zattere e 28.000 nell'area marciana fino all'arrivo dei 7 martiri. Domenica 20 luglio alle ore 19 ci sarà il solenne pontificale presieduto dal patriarca Francesco, che Antenna 3 trasmetterà come sempre in diretta dalla Basilica del Santissimo Redentore. La festa continua anche domenica con il tradizionale appuntamento con le regate del Redentore di Voga alla Veneta e la messa solenne alla chiesa del Redentore. Sarà un Redentore anche diffuso con gli spettacoli pirotecnici a Malcontenta, ad Asseggiano e a Pellestrina e altre manifestazioni nell'ambito delle città in festa. Intanto Malamocco rinnova la sua devozione per la Madonna di Marina. Domani sera il momento clou con la processione storico-religiosa per le strade dell'antico borgo e la Santa Messa solenne. Venezia onora così Madonna di Marina con tante iniziative, ne parleremo nelle prossime edizioni. E si presenta alla città ai tifosi il nuovo mister del Venezia Football Club, Giovanni Stroppa. Sono veramente felice, non vedo l'ora di incominciare. Con quali obiettivi inizierà questa avventura? Gli obiettivi lo sappiamo tutti, quindi speriamo di fare un ottimo lavoro. Come farai a giocare? Cosa vuoi portare a Venezia? La nostra idea, credo che la squadra sia,
già pronta per poter fare un certo tipo di calcio. Cerchiamo di fare un calcio bello, che appassioni, che dia entusiasmo, dominante. Speriamo di fare tutto questo. Poi a Venezia ritrova un suo grande amico, estimatore, il miglior direttore possibile, Filippo Antonelli. Diciamo una parola su questa accoppiata che si ricrea. Beh, è un'accoppiata che qualche anno fa, qualche stagione fa, ci ha visti protagonisti di un bellissimo campionato. Adesso ci riproviamo e lo ringrazio per avermi scelto. Queste le prime parole del nuovo allenatore del Venezia Football Club, Giovanni Stroppa, che riceve l'abbraccio dei tifosi del club arancione verde del Lido di Venezia, Mario Tesconi, presieduto da Gino Luigi Punter, allo Schiaccianoci di Via Repato. Si ricrea la coppiata vincente con il direttore sportivo lagunare Filippo Antonelli, che lo ha fortemente voluto qui. Antonelli, ormai consolidato tra i migliori direttori sportivi del calcio italiano. Sono molto onorato perché è il debutto di Stroppa a Venezia. Io credo molto in quella coppia vincente, Antonelli e Stroppa, perché hanno già vinto nel loro passato e si portano dietro l'amicizia. Il mister, presentato nel pomeriggio a Venezia, da domani sarà al lavoro nel ritiro di Falcade con tutta la squadra. Qui al club del Lido degli Arancionero-Verdi stiamo aspettando il nuovo allenatore, il direttore sportivo Antonelli, sempre con molta gioia per affrontare una Serie B che speriamo ci riporti in A. Benvenuto al nuovo mister del Venezia Calcio, Giovanni Stroppa. Una città particolare, unica al mondo, con una storia anche appunto del Venezia Calcio, i nostri colori, la nostra passione, arancio-nero-verdi. L'auspicio di tutti i tifosi però è questo, senza troppi giri di parole. Ci siamo ritrovati qui al Lido tra i tifosi del Venezia. Il Venezia deve ritornare in Serie A. Forza Venezia! E noi ritorneremo a parlare del tragico incidente che è avvenuto in pomeriggio a Jesolo nel corso della nostra edizione di Treviso. Sono morti, come vi abbiamo detto, 2 motociclisti veneziani. Torneremo a collegarci con Lucio Zanato. È tutto da Venezia per il momento, subito dopo la sigla c'è il meteo. Buona serata.